si tornerà alla protezione umanitaria, ma stiamo aspettando ancora le firme, perché il governo si è pronunciato, ma fino a quando il Presidente della Repubblica non firmerà, significa che questa legge, decreto legge, non è ancora in vigore. Stiamo aspettando. A breve, cari amici, torniamo dal discorso della protezione umanitaria. Per evitare questo, invece di dire oh, migranti, migranti, no, persone con la storia internazionale, e sono loro i migranti. Quando c'è la protezione umanitaria, tutti i ragazzi che andavano a rinnovare, che la questura chiedeva direttamente di portare il contratto di lavoro, ora non c'è bisogno del contratto di lavoro. Buon pomeriggio amici di Giulio dell'Italia e Giulio di tutto il mondo, cari amici. Ultimamente noi tutti abbiamo sentito, stanno parlando le medie, i giornali, della cancellazione della legge Salvini che riguarda il decreto sicurezza, cari amici. Per questo siamo venuti qua, perché stiamo ricevendo nel nostro canale tante domande. I ragazzi che hanno delle protezioni umanitarie che sono stati negati ultimamente, sono stati alcuni costretti a cambiare il motivo non secondo la loro volontà. Allora mi stanno chiedendo, Giulio, che cosa dobbiamo fare ora per rinnovare il permesso di soggiorno? Faremo ancora i casi speciali? Cercheremo ancora a rinnovare con il contratto di lavoro o faremo come? E così siamo venuti qua a dare la risposta, a fare la nostra interpretazione, cari amici, a interpretare la legge secondo i principi giuridici. Cari amici, vogliamo interpretare questo decreto legge che il governo ha approvato, che si dice per cancellare il decreto legge sicurezza di Salvini. Allora, cari amici, voi che avete le protezioni, per esempio, umanitarie, che dovete rinnovare, non preoccupatevi, cari amici, stiamo aspettando ancora che il decreto passa dagli altri organi per le firme e la validazione. Quando sarà validato tutti potete andare a rinnovare i vostri permessi di soggiorno, casi umanitari, cari amici, casi speciali, forse si tornerà a casi umanitari. Stiamo aspettando, cari amici, di non essere in fretta, ma per oggi, per questo pomeriggio, vogliamo soltanto interpretare questo decreto legge secondo le norme giuridiche. Che cosa si dice? Si dice così, perché io voglio parlarvi degli effetti dell'abrogazione di una legge, perché si dice che non hanno abrogato la legge sicurezza di Salvini. Io voglio parlarvi degli effetti dell'abrogazione per capire, di non soltanto ascoltare così il rumore del vento, bisogna capire e interpretare anche questa legge. Allora, nel sistema delle abrogazioni di una legge, come si dice, per esempio qua in Italia noi sappiamo che c'è il garante di una legge, è solo l'organo, la Corte Costituzionale, che può decidere della validità di una legge, per dire che se una legge è incostituzionale o no. Tutti gli altri organi possono accedere alla Corte, e la Corte che deciderà all'ultima parola. Allora, quando si parla degli effetti dell'abrogazione di una legge, che cosa si dice? Si dice così: la vecchia legge, con l'entrata in vigore della nuova legge, si considera abrogata. Sto parlando bene in italiano, La vecchia legge, con l'entrata in vigore della nuova legge, si considera abrogata e dunque non produce più effetti, ma rimane nell'ordinamento perché non era invalida, non era dichiarata incostituzionale, è stata semplicemente superata. Significa che anche nei testi che raccolgono le leggi troveremo ancora le leggi abrogate, compaiono ancora e possono anche essere applicate. Significa che in questo caso, come hanno detto che no, la legge, il decreto sicurezza, il vecchio decreto sicurezza, significa che io finora non ho ancora visto un testo della sentenza della Corte che parla dell'abrogazione della legge. Significa che quella legge è stata soltanto superata, sostituita. Questo decreto è stato superato e sostituito con un altro decreto. Significa che produce ancora gli effetti, cari amici. Stiamo aspettando gli andamenti, come si pronuncerà anche gli organi competenti in materia che possono dire che se la legge è incostituzionale o no. Significa che una legge
abrogata, ma che non è stata incostituzionale, che non è stata dichiarata dalla Corte che quella legge è incostituzionale, significa che quella legge continua ancora a produrre gli effetti, ma la nuova produce ancora gli effetti. Allora significa che i vecchi casi che avevano avuto in quella legge li continuerà sempre ad applicare la vecchia legge. La vecchia legge, cari amici, dovete stare molto attenti, interpretare, di non essere in fretta per dare le posizioni. Stiamo aspettando noi tutti. Noi abbiamo interpretato in modo giuridico quello che si dice la cancellazione, ma finora se non abbiamo visto la Corte pronunciarsi, perché qua in Italia il sistema di costituzionalità è accentrato. Solo la Corte Costituzionale può decidere della costituzionalità di una legge. Allora, se quella legge è incostituzionale, ma non è ancora passata dalla Corte, significa ancora si può applicare, cari amici. Stiamo aspettando. E poi, volevo dire velocemente, in questi giorni, cari amici, alcuni stati hanno già cominciato a cambiare i vocabolari nel modo delle persone di pronunciare il vocabolario. Credo che anche qua in Italia ci sono già alcune parole già cambiate il vocabolario. Io posso darvi gli esempi. Prima si parlava il capo di lavoro. Prima si parlava così, il capo di lavoro, ma come hanno visto che la parola capo si somiglia alla parola che si dice duce, voi stessi conoscete la storia, e così alcuni hanno detto no, a me non piace di dire che io sono capo del lavoro, ma datore di lavoro. Avete visto? La stessa cosa, per esempio, si può vedere una persona, per esempio, avanzata con l'età. Allora, per dire, ci sono alcuni vocabolari, tu non puoi dire direttamente anziano, no. Bisogna dire un po' in modo delicatezza, usando la delicatezza. Dice no, la persona diversamente giovane. Vedi? La stessa cosa, anche alcuni mestieri. Tu non puoi dire direttamente no, o spazzini. No, non si può dire spazzini, ma operatore ambientale. Questo è il modo giusto. La stessa cosa anche i richiedenti d'asilo non vogliono essere chiamati ancora richiedenti d'asilo, no. Vogliono essere chiamati persone abilitate a ricevere la protezione. La stessa cosa anche per alcuni stranieri. Tanti stranieri non vogliono essere chiamati stranieri, vogliono essere chiamati italiani senza cittadinanza. Cari amici, il mondo cambia, dobbiamo anche noi cambiare il modo di chiamare le persone, perché alcuni modi di persone si fa vedere che veramente la discriminazione. Per evitare questo, invece di dire oh, migranti, no, persone con la storia internazionale, e sono loro i migranti, le persone con la storia internazionale. Dobbiamo aggiornare anche il nostro linguaggio, cari amici, di non dire oh, persona vecchia, no, persona diversamente giovane. E questo era il vocabolario giusto, cari amici, era un solo flash. Allora continuiamo il discorso che noi abbiamo parlato, perché tanti amici mi stanno chiedendo oh Giulio, amici di Giulio, cosa dobbiamo fare ora? Il governo ha approvato la nuova legge, il nuovo decreto governativo, che noi dobbiamo ora tornare alla protezione umanitaria. Sì, si tornerà alla protezione umanitaria, ma stiamo aspettando ancora le firme, perché il governo si è pronunciato, ma fino a quando il Presidente della Repubblica non firmerà, significa che questa legge, decreto legge, non è ancora in vigore. Stiamo aspettando. A breve, cari amici, torniamo dal discorso della protezione umanitaria. Quando c'è la protezione umanitaria, tutti i ragazzi che andavano a rinnovare, che la questura chiedeva direttamente di portare il contratto di lavoro, ora non c'è bisogno del contratto di lavoro. Allora, le persone con la storia internazionale che vogliono rinnovare i loro documenti di soggiorno, che hanno la protezione, case speciali, significa si torna direttamente alla protezione umanitaria. Quando si va in questura si porta soltanto il decreto, il risultato della commissione, pagando il bollettino di 30-46 euro e poi marca da bollo, le fotografie, certificato di residenza e basta per rinnovare. Non c'è bisogno ancora di tante passaporto, il contratto di lavoro, no, non sarà più bisogno. Perché? Quando si dà a una persona la protezione umanitaria,
Significa che questa persona aveva dei motivi che aveva parlato in commissione e la commissione aveva giudicato il suo caso. Per esempio uno che non vuole avere a che fare con il suo paese perché è stato perseguitato lì, tu gli mandi di andare a chiedere ancora il passaporto lì. Non ha senso. Per questo gli italiani di buona volontà hanno lottato per cercare come fare ritornare la protezione umanitaria, la civiltà. Questa è che noi vogliamo, cari amici di Giulio, di essere pazienti a breve. Quello che io posso chiedervi ora, in questo tempo un po' che stiamo aspettando che la legge diventa efficace per cominciare già ad essere applicata, che cosa dovete fare? Dovete prendere gli appuntamenti per la questura, per la protezione umanitaria. Quando si prende l'appuntamento è bene precisare per la protezione umanitaria. Tu, cari amici, cari ragazzi, tutti quelli che avevano fatto il passaggio dalla protezione umanitaria direttamente a casi speciali senza la loro volontà, dovete tornare subito alla vostra protezione umanitaria. È per questo che avete avuto i documenti, non era per il lavoro. Uno che non è entrato in Italia non per il lavoro direttamente era obbligato di fare il permesso di soggiorno di lavoro, anche se non ha il lavoro. Per questo abbiamo visto tanti casi dei ragazzi sono rimasti senza documenti. Non era della loro colpa, era la colpa dell'amministrazione, la colpa del sesto potere dello Stato, un potere invisibile, tra virgolette. Cari amici di Giulio, aprite bene gli occhi, di seguire, di essere sempre connessi con noi, per essere aggiornati degli andamenti che stiamo andando. Quando entrerà in vigore io vi informerò a voi tutti, cari amici, amici di Giulio, dell'Italia e di tutto il mondo, di aprire bene gli orecchi. Ritorno della protezione umanitaria significa si rinnova il permesso di soggiorno senza contratto di lavoro, senza passaporto anche. Quando si torna alla protezione umanitaria non c'è bisogno del passaporto per rinnovare. Ci sono alcune questure, si dice così che uno che ha la protezione sussidiaria, umanitaria, asilo politico, può chiedere il titolo di viaggio, ma alcune questure d'Italia, quando le persone che hanno la storia internazionale, quando vanno lì a chiedere il titolo di viaggio, diventa problema, tante condizioni si chiede o va all'ambasciata a prendere la dichiarazione dell'ambasciata, la persona va l'ambasciata come loro sanno che non possono scrivono che no, noi non possiamo dare il passaporto. Il ragazzo torna in questura, la questura poi dopo fa uscire un decreto per dire no, non possiamo darti il titolo di viaggio, mentre ha già fatto le spese, ha già pagato il bollettino per il passaporto, ha già pagato le foto, tutte le cose, poi si dà una risposta negativa o entro 10 giorni la tua richiesta per il titolo di viaggio sarà rigettato, cari amici. Ora torniamo alla protezione umanitaria, finito anche questo discorso. Quando una persona chiede il titolo di viaggio, chiede il titolo di viaggio, non è che di farlo tante domande, tante condizioni. Il titolo di viaggio è un diritto anche per le persone che hanno la storia internazionale, per gli italiani senza cittadinanza di chiedere il titolo di viaggio. È un diritto, no? Perché negare? Stiamo chiedendo a voi di sistemare le cose, cari ragazzi, di essere pazienti, vinceremo sempre. Arrivederci.